You ass! Come here, ass! Fuck! Canto sesto. Dio è apparso a Luca e a Paolo e gli dice di attraversare tutta l'Italia e di trovare qualcosa di buono, se no la distrugge. Non l'hai detto bene, suoniamo! Io non mi incazzo mai quando mi arrabbio, ragazzi. E non mi arrabbio mai io, Una persona pacata, tranquilla. Però quando mi arrabbio non te le mando certo a dire, ecco. Quando mi viene l'occhio iniettato di sangue, faccio spavento. 13-month-old baby broke the looking glass. 7 years of bad luck, you put things in your past. A volte mi sono adirato, a volte mi sono arrabbiato. Non le ho mai mandate a dire a nessuno, Ho sempre detto pane, vino al vino, proprio. Sì. Penso una volta a uno l'ho guardato e gli ho detto: senti un po', ma mi stai a sentire? Sì, no, il concetto si è capito, non è che... E vado anche sugli insulti pesanti, Tipo? A uno una volta gli ho detto pagliaccio. Beh, voglio dire... Pagliaccio è dura, Pagliaccio, comunque devo dire, nella sua schiettezza, nella sua pulizia, è comunque, insomma, un'offesa abbastanza. Pagliaccio, dare del pagliaccio. C'era il clown di mestiere. Oh, it seemed forever stopped today. All the lonely hearts in London caught a plane and flew away. And all the best women are married, all the handsome men are gay. You feel deprived. Che poi l'ira è un peccato che a me non mi tocca. Cioè, te non ti arrabbi di solito? No, non è vero, sono forse il peccato che commetto più spesso. Tu sei uno che si incazza anche parecchio, Io guarda, non mi incazzo mai, ma quando mi incazzo... Guarda, io mi sono picchiato una volta in vita mia perché non sono capace. A pronto soccorso. È andato a pronto soccorso? E tu? Anche. Ecco. Exciting and new. Come aboard. We're expecting you and love. Life's sweetest reward. Let it flow. It floats back to you. Soon we'll be making another run. The Love Boat promises something for everyone. Sai cosa c'è di bello, ragazzo, in questo mestiere? Che puoi lasciarti dietro tutto. Sì, tutte le brutture della vita. Tu prendi la tua nave e via verso il mare aperto. Won't hurt anymore. It's an open smile
Oh, cosa fai? Sto sole mi dà fastidio, cosa ti devo dire? Sembra mica una colpa mia, eh? No, ho detto che è colpa tua. No, Ho dicevo. detto che il sole mi dà fastidio. Ma hai tirato gli occhiali sul ginocchio, scusa. E vabbè, ti avrò rotto un ginocchio, sono un paio di occhiali da No, sole. dicevo, hai fatto un gesto di stizza e sembrava fosse colpa mia. Non è colpa tua, il sole mi dà fastidio. Vabbè, punto. calmati, sta poco. Se voglio mi calmo, se no mi agito, non è un problema. Cazzo hai fatto stamattina, te? Battite nei coglioni. Io ho detto il sole mi dà fastidio, punto, lasciami perdere. Luca, e se E c'era mi la lasci pioggia, se mi- c'era la pioggia, ti lamentavi che c'era la pioggia. C'è il sole, ti lamenti Ma che che c'è il discorso sole. è? Ma che discorso è? Sì, ma non alzare la voce. Alzo la voce quanto voglio, se dici Ma non delle c'è stronzate su di me, io alzo la voce, Ma ok? non ho detto su di te. E ti va bene che alzo la voce e basta. Che se no che fai? Mezza sega. Cosa fai se no? Cosa fai? Metti le mani in faccia? Sì, ti metto le mani in faccia, allora? Ma va a dormire prima, la sera bevi meno, imbecille. Facciamo così, ce la risolviamo io Ma e te? certo, Eh? ma Ce certo. la risolviamo io e te? Ma certamente. Guarda, ma molto volentieri. Ma molto proprio. volentieri. Guarda, Ma facciamo così, ce la risolviamo non mi stasera. tocca, non mi Ce la toccare. risolviamo Giù le stasera. mani. Io e te e basta. Ce la Giù- risolviamo giù le stasera, mani, ok? non indicare. Ok? Non indicare. Ce la risolviamo stasera. Come vuoi, ok? quando vuoi. Ci vediamo stasera. Bravo. Io porto la maschera dell'uomo tigre. Io mi verso la panda, imbecille. Music that triggers some kind of response. Vedi Paolo, la vita è un muro bianco a cui ti appoggi. La vita è un fiore, è l'erba, è una foglia, è un albero, è un cavallo, è un'ave, è una mucca. Paolo? A Napoli ci sono due modi di vedere l'ira. Uno è quando se ne battono un po' le balle, no? Tipo, non so, ho avuto un incidente in macchina. È un po' lo stesso. Pazienza, tanto una macchina all'altra, che ce ne importa Non so, guardi, le hanno rigato, le hanno fatto cadere la Vespa. Pazienza! Che se ne frega! È proprio niente, eh? Ah. Ha perso il lavoro. Pazienza, non ce l'avevo! vabbè. Non ce l'avevo tanto lavoro. Sua moglie l'ha lasciata. Mia moglie mi ha lasciato. Ci avrà avuto i suoi motivi. Invece poi c'è un altro modo del napoletano che invece è quello di dare importanza alle piccole cose. Tipo, non so, passeresti sale? Ma tu mi chiedi un sale! Sì, perché... E te passo un sale! sì, io ti passo il sale, non... Che c'è? Vuoi pure un pepe? Sì, grazie, Vuoi grazie. pure un pepe? Sì, grazie, se me lo dà. Sei sicuro che vuoi un pepe? Sì, se me lo dà. E te passo un pepe. Ma sta attento la prossima volta. Perché devo stare attento? Ho detto solo se mi passava il sale. Sta attento. Sto attento, però perché dico devo stare attento? Prima il sale, poi il pepe. Mi vabbè. sa che mangi troppo condito. Cari Sureface, questo chiede il sale, poi chiede il pepe, poi un giorno o l'altro chiederà magari l'aceto balsamico. Vabbè, perché qua ci Si serve... comincia col sale, si va avanti col pepe, poi l'aceto balsamico, lo champagne, dopo credete di essere a qua. Vabbè, ma su,
In una recce siamo. Ho chiesto un po' di sale, non è? Hai chiesto pure il pepe. Vabbè, ma perché... E se la signora del secondo piano non l'ha sentito, ce lo dico più forte. Ehi, capo, Sì. io non mi arrabbio mai. Perché? Perché tu sei il mio capo. Effettivamente hai tanti difetti, ma sei un tipo paziente. Sì, molto Devo capo. dire la verità. Certo, devo dire capo. la verità. Anch'io del resto sopportarti, però. Non è vero, capo, tu sei il mio capo. Io penso tutto quello che pensi tu. Sono Beh, sei scemo. un po' deficiente. Sono lo sai. deficiente, capo, l'hai detto tu. E io sono d'accordo con te. Mi stai proprio sulle balle, cioè, capito? Non, proprio non Come sopporto. faccio a starti così sulle balle, capo? È Io. un dono. Lo un sai, dono capo? No, non lo so. E neanch'io, infatti. Non hai mai perso la pazienza? Non ho mai perso la pazienza, capo. Vai. Mai. Perché sono il tuo umile schiavetto. No, Nano. sai perché io penso che tu non perda la pazienza? Perché tanto Perché, sei capo? nano, se perdi la pazienza le buschi anche, capito? Sei un nanetto. Quindi... Oh, dai. Oh, da tu, dai. Da tu. Ciao Luca. Ciao pa. Allora Gianmarco e Gianluca decidono di andare in campeggio. Verso sera decidono di aprire una tenda. A quel punto... Scusate, è qui la festa di Cinzia? No. No. Dove t'ha portato Paolino? Ma sono venuto da solo. T'ho portato. Ma dove mai Mannaggia, non ti voglio Ai, bene, già! lo sai quando ti voglio Che bene. fai? Non tieni giù le mani. Mia cara madre, sta facendo sì, Natale. Sì. A tavola batte da posto mio. No, non è così. Ciao bella. No, non cominciare a fare il cafone. Ripazzo. Non fare il cafone. Ripazzo dopo, bella. Non fare il cafone. Piero. Non è Piero, guarda che non lo conosci, non si chiama Piero, è la prima volta che sei qua in vita tua. Vedi Luca, a Napoli bisogna sapersi muovere, senti l'odore del caffè. Allora. Conta fino a 3. 1, 2, La gallina 3. fa caffè. Mannaggia miseria. Luca, devi saperti muovere con un certo savoir-faire qua a Napoli, capito? Attenzione, un occhio davanti e 7 dietro. Sì. Fa passare. Deve passare. Non ti preoccupare, Franco, mio amico. Sapiti muovere con un occhio davanti e dietro. 7. Bravo Luca. Dio. Visto se Luca. Tu quindi sei proprio di Napoli, eh? Io qua sono cresciuto. In che quartiere sei cresciuto tu? Gli antichi sapori, Che l'odore degli antichi sapori, le spezie, il caffè, rispondi alla mia domanda. l'odore del pesce, odore di pranzino. Hai capito? Rispondi alla mia domanda. In che quartiere napoletano sei nato tu? Che quartiere? Quartiere malfamato. Sì, no, quale? Come si chiama? Si può pronunciare. No, bisogna saperlo. Si può pronunciare. Ehi. Una specie. È una specie. Salve a lei. Quello era Franchino. Ciao Franchino! No, non è. Perché lo saluti dopo che siamo già andati? È perché un tipo riservato, da partita sì, che non ci famosi conosciamo. Qua a napoletani. Napoli bisogna sapersi muovere un occhio davanti. Esatto, dietro. Bravo Luca! Well, she's walking through the clouds with a circus mind that's running wild. Signore, dove sta il numero 84 di questa via qua? L'84! Il numero del portone!
Devi venire quando io sto. Devi andare più giù, 84. È più giù l'84, che bisogna che facciamo il giro. È più giù. Ciao, piacere Luca. Ciao, piacere Paolo. Guglielmo. Andiamo su? Andiamo su. Una casa al mare, quando ero piccolo ci voleva sotto di questi sono i miei amici. Ma che tu non l'hai mai visto? Forza, vieni. Hi, this is MTV Head No Trip. And I'm Paul and here's Luca. Enjoy yourself with your trip. Sono proprio bravi ragazzi, simpatici, volenterosi. C'è gente che ha viaggiato, sai? Viaggiare serve, te lo dice uno che insomma... Ah, hai viaggiato tu? Oh, io ho girato il mondo, Oh, certamente, non è che sì? mi... ma certamente. Davvero? Io sono uno, non per vantarmi, però... Le mie belle esperienze me le sono fatte, Non lo so, come d'impressione. Non per vantarmi, ma una volta... Ma non c'è nulla da vantarsi. Una volta ogni 6-7 anni un bel viaggetto me lo faccio, ecco. L'anno scorso, per Natale, sono stato a Milano. Sì. Milano d'inverno però me l'aspettavo diversa, C'ero stato da giovane io a Milano, ci avevo passato una fantastica estate, mi ricordo. A Milano d'estate? Ma scusi. Quando ero ragazzo, sai, con gli amici si fanno quelle follie. Ma d'estate non può andare tipo, non so, a Cuba o a... Cuba, Sud America. A Cuba non ci si arriva mica con la macchina, amico. Poi ci parla di viaggi. Si vede che lei non è andata mai da nessuna parte. Io poi viaggetti. Guarda che a Cuba col piroscafo ti ci vorranno almeno 20-30 giorni ad arrivarci. E chi ce l'ha tutte quelle ferie lì? Magari che con l'aereo ci si arriva in 8 ore, 9 ore. Ma con l'aeromobile a Cuba non so se ci arrivano, L'aereo, ma che l'aeromobile, non so se ci arriva a Cuba. Ma quale aeromobile? Col piroscafo si può andare, certamente, però bisogna starci almeno un annetto, Lei non ha visitato nulla, guardi, lo posso dire io, non ha visitato nulla. Ma come nulla? Lei non sa nulla del adesso viaggiare. Lei dice così per prendermi in giro, naturalmente io nella mia vita, i viaggi, come dire, canonici li ho fatti e poi ne ho fatti anche degli altri di quelli, insomma, dove ci si diverte un po', di quelli dove si va un po', anche... allora, tipo? Beh, guardi, quello proprio più trasgressivo, vuole sapere quello... chissà che roba. Guardi, mi viene il magone a pensarci. Te lo dico? Me lo dica. Sono stato a Chivasso. A Chivasso. Ma è sopra Torino, un posto con la nebbia, fa schifo. Le donne di Chivasso ci piace tanto. Sei grande comunque, fra, ciao, pure tu, bello. Ciao. Voglio pure io. Start all over. I'm so gone. I really wanna love again. 'Cause I know if it's real, no one else could understand. T'ho detto che ti prepari, o sto capisso e bacini. A gorgonzola coi grilli e imbutti giù. Grazie. Ciao. E imbutti giù un bimbo e invece ti me preparò a menestringa que. Cioè, l'ho battuto, non è che... Semplicemente innanzitutto sono più portato.
quel cazzo di giochino, sto cazzo di triangoletto qua sulla testa, così, Secondo, lui si innervosisce e la mette subito sul personale. A me questa cosa mi sta molto sui coglioni. È un fatto di classe, I giochini sono la vita. Se lui è qua lo deve soprattutto al fatto che io l'ho portato qui, per cui adesso non è che ogni volta che succede qualcosa, ogni volta io non mi posso neanche più incazzare. Lui fa sempre la mossetta e non mi lascia rispondere. Devi lasciare la risposta agli altri, se no giochi da solo. Perché io mi incazzo quando voglio, prima di tutto. È la vita quella, se uno non riesce nei giochini. Capisco che è tanti anni che ci conosciamo, ma a me non mi deve far girare i coglioni, non mi deve far girare. Non è un gioco. È la vita. Se non c'ero io a portarlo qua, lui solo non ci veniva. Io non rispondo neanche tanto perché lui si vede che ha bisogno di vincere ai giochi, capito? Ha bisogno perché è magrino, sa che io sono stufato cintura nera, capito? Perché non deve farmi così? Io gli voglio bene, perché mi tratta in questo... Ti voglio bene. Come il fuoco! E tu di me, e basta poco! Abbasta poco! Vorrei morire! Basta poco! Come il fuoco!